Ora che facciamo? Schianamolo? Schianamolo va. Vero come faccio i bracci, come la macuccia. Non si perde niente. Non si perde niente. Non amo si perde niente. Ah, bella mia. Ora faccio un'altra quattro corredi. Una facciamo di esse. E i bracci. E ora che stanno i corredi. Ora ci stai riempendo un lepeto, come dice. Com'è la macuccia. Non vi manca modo. Non vi manca modo? Grazie, com'è la macuccia. Non vi manca modo. Sì, sì. E stamattina ho messo le mani in pasta. Sento tanto felice. Dicetemi una cosa, il forno vuole forte come il pane? Quasi. Quasi come il pane? Quasi. E allora faccio anche io, ho voto? Sì. Ho voto? Sì. Il mazzalero non devi fare ciò. Sì, il mazzalero giostro devi. Il mazzalero, l'altro lato, poi no. Poi no. E allora facciamo il suo mangio. Il poteramo. Il poteramo, va bene. Allora vai a cuore. Mentre che quei dolci si ripossano, non posso cercare che ci fanno altri dolci. Io faccio il forno. Sì, sì. Com'è la macuccia. A costentante se faccio pure il forno. A battere, faccio il primo corpo. Allora voglio dire che un signore dei benedici. O vedi, che è un cappone sudi. Qu'è un cappone sudico? E l'agrandamento? Eh, vedi che è un cappone sudi non è così. Vedi che è il resto è il passato. Vedi che è una regola, vedi che è un regola. Ma tornate a provare? Si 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 ma pare che si E' buono? E' buono E' buono? E' buono? E' buono? E' buono? E' buono? Ora proviamo il forno, vediamo Il marmuccio provo con la farina Vedi la gratulazione che hai? E stiamo fornando, vedi? E' buono Speriamo, speriamo Non ce la mettiamo tutta Non ce la mettiamo tutta Vedi come Che garbatuna che c'è il marmuccio Ecco Deveci potrei Padre, figliolo e Spirito Santo Per non farlo apposta No? Come il marmuccio? Ma chiudiamo Ci mettiamo la portiera Ma è una pezzicinella, vedi? Si, c'è la pezzicinella, vedi? Ah Ah, bagnati? Si Ma come ci faccio la caloria? Che faccio la caloria con il marmuccio? Ci faccio la caloria Ah Bagnati A posto, aspettiamo solo ora si cucina, no? Si No? Come il marmuccio? Speriamo Sì, sì, sì Io sono convinta, mille su mille Speriamo che faccio bene Sì, sì che faccio bene Speriamo Aspetta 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 Ah, panchina non c'è la caloria Vedete che c'è la caloria? Speriamo Si Adoniamo Adesso vediamo Adesso vediamo Adesso Adesso signora di benedigio Sì, sì, sì Vedi come spaccare belli Spaccare belli Corudi Corudi E braccia E pure essi I mani vostri colano ora con marmuccio Grazie a Dio Grazie a Dio, grazie, grazie davvero Sì, sì, sì